Buongiorno a tutti ragazzi e bentornati sul mio canale. Nel video di oggi andiamo a cercare di capire come riconoscere un top nel settore cripto o ad esempio un top di Bitcoin. E una cosa ovviamente che devi sapere è che nessuna, a parte qualche colpo raro di fortuna, riesce a vendere una cripto o prendiamo ad esempio Bitcoin al suo massimo in quel ciclo. Infatti il vero obiettivo, anche se piacerebbe a tutti comprare i minimi e vendere i massimi, è non tanto cercare quel massimo, ma non restare incastrato dopo, perché è quello che succede dopo il massimo che molte volte mette a rischio il portafoglio. Molte volte questo top lo cerchiamo su un grafico, ma forse è un pochino più facile se si analizza il comportamento del mercato, perché poi succede quasi sempre la stessa cosa. E lo possiamo vedere anche da queste immagini, tanto per riuscire a capire che cosa si intende. Il primo segnale è un'euforia di massa. Quando improvvisamente tutti parlano di cripto, persino il tuo amico che non ha mai investito in cripto inizia a farti domande, quando ne parlano giornali, telegiornali. E in quel momento si capisce che il mercato non è più guidato da analisi o di una struttura sana, ma è guidato per l'appunto dall'euforia. È in questo momento dove la maggior parte degli utenti che non sono abituati a stare su questo mercato entrano tardi, mentre chi si è posizionato prima addirittura in quel momento pensa già a come uscire. Ovvio, magari rinunciando a una piccola crescita, a una piccola spinta ancora, ma lucidamente, avendo già fatto un profitto, possiamo dire si accontenta, evitando un rischio ed esce dal mercato. Infatti è proprio in questo preciso momento che inizia una crescita parabolica molto spinta, si riconosce anche dall'immagine una spinta verticale forte dove magari non ci sono poi ritracciamenti sani, il mercato non respira, continua a crescere e attenzione, il problema non è il prezzo che sale, anzi il problema è come sale. Quando c'è una crescita, una corsa diretta, dove non ci sono ritracciamenti sani, quando si dice il mercato non respira, e in quel momento non ti sta dicendo che è un mercato forte, ma che apparentemente sembra forte, ma mancandogli il respiro diventa fragile. È in quella fase che entra la FOMO, la paura di rimanere fuori, ne abbiamo già parlato tanto. Le frasi si ripetono, sono le stesse, entro ora, aspetto. Questa volta è diverso, non può più scendere. Ed è proprio questo il momento più pericoloso, perché si è confusi, non si capisce cosa fare e la paura di perdere il profitto è più forte del pensare che entrando in quel momento potrebbe crollare e alla faccia del profitto lì andiamo a erodere il nostro portafoglio. E queste cose le abbiamo già vissute, le abbiamo vissute nel 2017, dove poi da questo punto parte l'azione che vi ho appena descritto, lo abbiamo di nuovo poi avuto nel 2021 e sono cose proprio che succedono a mercato. Difficile prevederle magari con un grafico verso questo punto, ma se si inizia a vedere una crescita del genere in concomitanza a un comportamento del mercato, che poi alla fine il comportamento del mercato è il comportamento delle persone, si può ragionare diversamente. È un comportamento del genere su Bitcoin l'abbiamo avuto anche l'anno scorso, quando ad esempio da 109.000 più o meno è arrivato a 124.000, con una crescita esponenziale verticale. Un altro segnale che ci può dire che ci stiamo avvicinando a quel picco alla fine di quel ciclo e magari la dominance di Bitcoin che inizia un po' a scendere e iniziano a muoversi altcoin e meme, quindi i flussi, i guadagni si stanno spostando altrove. In questo caso la liquidità passa da Bitcoin, altcoin e meme e un po' finisce la razionalità, inizia poi magari a esserci anche un po' il lato scommettitore perché poi inizia il fermento dell'eventuale altcoin season che si parla sempre, ovunque. E la differenza poi, come ho detto prima, la fa proprio il retail. Come ragiona più sull'entusiasmo, non più sulla logica. Compra tardi, compra perché tutti stanno guadagnando, diversamente da come lo chiamano in gergo smart money, dove fa l'opposto, accumula prima, accumula ovviamente in silenzio e poi in queste fasi distribuisce lentamente e magari a scaglioni prende dei profitti. Esattamente nel momento in cui tu, noi, il mercato è più ottimista. Ma quindi la soluzione qual è? Tanto individuare questa fase di mercato è importantissimo e ovviamente pianificarla prima. Perché tanto sai che succederà una cosa del genere, indipendentemente da quanto sarà alto il top, è una fase che succede. Quindi si pianifica ovviamente gli ingressi
a mercato, di accumulo, quando proprio il mercato è noioso, che nessuno ci pensa, che iniziano a dire ma ormai le cripto sono spacciate, le cripto sono morte, ma guarda le regolamentazioni, le guerre, cioè proprio dove quando la gente guarda altrove si può guardare al mercato e iniziare a farsi le posizioni e dopodiché magari non essere avidi e decidere quando prendere profitto prima che arrivi il momento dove la decisione razionale è messa da parte dall'euforia, quindi pianifica sempre tutto. E ovviamente durante questa euforia che tutti siamo tentati, tutti, non si aumenta il rischio, le posizioni sono già state fatte. E in quel caso lì, a posizioni fatte, con tranquillità, se si può, ci si pianifica già eventualmente i passi successivi del ciclo dopo. È facile? No, ma ogni cosa non è facile, ci vuole metodo e soprattutto anche costanza. Magari a piccoli passi ci si può abituare a fare questi ragionamenti. La mente, gli impulsi, tutto quello che fa anche male al settore, la psicologia del mercato va allenata, esattamente come un muscolo, a piccoli esercizi. Se arriva nel momento in cui vediamo queste cose, non ci pensiamo neanche e ragioniamo e agiamo come giusto che sia in quel momento. Come detto anche in altri video, purtroppo è dura da ammetterlo, ma il nemico non è il mercato, il nemico sei tu, siamo noi nemici di noi stessi, quando ci lasciamo guidare dall'euforia, quando smettiamo di ragionare e soprattutto quando si inizia a credere che questa volta potrebbe essere diverso. Consiglio magari anche scriverlo o in base al tuo metodo, decidi prima la tua strategia da tenersi soprattutto quando arriverà quel momento dove la tua razionalità vacillerà e a volte ricordati che prendere dei profitti, magari consapevole anche che ci potrebbe essere ancora quella spintina in più, ma si prende già un profitto, non è essere stupidi e non è neanche tradire se stessi, ma è sopravvivere abbastanza lungo e riuscire anche a partecipare al ciclo successivo senza troppe ferite. Anche perché sembra anche quasi un paradosso, nella maggior parte dei casi il capitale è più a rischio nei momenti di euforia rispetto ai momenti di paura dove l'utente ha veramente paura. Allora forse lì si è quasi più consapevole. Il momento di euforia è veramente folle e ci siamo passati veramente tutti. Se poi hai voglia di raccontarmelo nei commenti, ti ascolto volentieri, consapevole che tutti abbiamo passato questi momenti critici e magari oggi ci stiamo passando ancora o li riconosciamo e li ridiamo in faccia con una consapevolezza in più e siamo ancora qua.